Fare un buon vino è cosa semplice, trasferirlo in una bottiglia, quella che è la storia, la cultura e le tradizioni di una terra è molto molto più complessa. Tra i miei vini ho voluto fortemente una linea, le selezioni che fossero la massima con l'espressione dei miei vigneti, entrambi le varietà raccolte durante l'epoca di maturazione rigorosamente a mano, espressioni forti del sole della nostra terra, della brezza marina che arriva nelle nostre colline. Invecchiamento in botti pregiatissime di rovere e dopo anni e anni di invecchiamento finalmente in bottiglia con la massima espressione di quella che è la mia terra, la mia marsala, è il mio territorio. In questo bicchiere le mie selezioni, le selezioni della Caru Semminini.